la candida betulla sotto la mia finestra è stata avvolta dalla neve come una tenda d'argento sui rami pieni di foglie dalla stoffa di neve si sono staccati i fili di una candida frangia si erge la betulla nella calma addormentata e brilla la neve nella luce dorata ma l'alba inerte vagando intorno ricopre i rami di un nuovo argento un omaggio alla poesia russa